Torso alla giuria, back to the judges, thank you. Ok, fianco sinistro alla giuria. And front again. Incominciamo con il doppio bicipite frontale. Front double biceps. Ok, addominali gambe. Legs and abdominals. Trapezio. Mastro most usual. E dorsali frontali. Lads play. Bene. Di fianco, fianco destro o sinistro alla giuria. Tricipite, triceps. Tricipite, triceps. Crest pull. Petrito alli. Ok … Back to the judges. Dorsali alla giuria. Doppio, bicipite, dorsale, double biceps, ok, dei più di fronte, front of the game. Potete scendere dal palco, resta in penana per la routine individuale Milongo in Caroni.